Bella raga, ciao a tutti dal Comandone Veneziano, eccolo qua il capitano Kume, pronto per un altro volo, fioi. Siamo su un 737 dell'American Airlines e siamo a Montreal, tappa di oggi Montreal, New York, tappa di 220 miglia, tappa abbastanza veloce, ma faccio questa rotta intanto perché ho visto che a Montreal nevicava e volevo fare una tappa con la neve. Poi abbiamo lo scenario di Fly Tampa Montreal più New York X, perché ho deciso per gli Stati Uniti, adesso vediamo quanti aeroporti, però di prendere le città più che l'aeroporto, perché sennò diventa strapesante in registrazione. Quindi cosa vuol dire? Che magari sono fatte bene le città, quindi grattacieli di New York perfetti, Detroit per dire che ce l'ho perfetto, Los Angeles ok, però l'aeroporto è normale, diciamo. Cioè è migliorato, però non come diciamo se è solo l'aeroporto, perché sennò fioi laga a morire, in registrazione è impossibile. Spero di aver sistemato un po' l'audio. Tanto sta arrivando, stanno arrivando i bagagli. Speriamo bene. Guarda che nevicata, ragazzi, è mostruosa. Che ogni tanto sto ground service qualche vaneggio me lo fa, eh. Qua per esempio non ho le rampe, però. Boh. Ho preso anche a 15, qua c'è un aereo che sta per partire. E ho preso anche la DONS che praticamente migliora gli alberi in HD. E niente, fioi. C'è traffico, hanno fatto i bagagli, ci sono un po' di tempo perché diciamo che... Ah, ok. Boh, vabbè. We begin treatment now and observe fluid type 2. Concentration at 75%. I will call you back when ready. In pratica mi stanno levando il ghiaccio dalle ali? Beh, provata sta roba. Oh, eccoci qua. Perfetto. Bravi ragazzi, screenshot. Che nevicata, fioi, ma che figata però ragazzi, veramente. Non so. Madonna, ma quanti aerei stanno partendo, fioi? Troverò un bel po' di traffico, eh. Trafficone comendiano. Ok ragazzi, ci siamo. Mi hanno avvertito che le condizioni meteo sono proibitive. Che c'è una nevicata veramente incredibile. Speriamo bene, fioi. Il carburante l'ho messo. Praticamente è stato un problema nel volo precedente che lasciamo perdere, va. Vaneggi comendiani. Ok ragazzi, siamo pronti. Autorizzazione al decollo. Sotto veramente una tormenta, eh. Tormentone obeso. A New York non ci sono precipitazioni per il momento. Ok. Vai raga. E andiamo. Ci siamo ragazzi. Rock and roll ragazzi. Oddio, c'è un aereo là. Non attraversare, mi raccomando. Ok. Madonna ragazzi, che trafficone che c'è.
Mamma mia. Grazie. Ok. Eccoci qua. Oh. Sì, bravo. Guarda che nevegata, fie. Ok ragazzi, siamo in quota crociera 20.000, ho messo 20.000 perché comunque è una rotta veloce, alla fine è un'oretta e qualcosa. E allora la arrotondiamo a 2 ore perché con i vari insomma decollo, atterraggio, robe così. Ci sta, vabbè, insomma, ragazzi, adesso ho smesso che di nevicare. Una bella tormenta ci siamo beccati a Montreal. A New York è previsto insomma assenza di precipitazioni. E niente, Felle, forse è la prima volta che vado in Canada registrando, non mi ricordo sinceramente. New York forse sì, siamo già stati. Però insomma, così. Chiaramente ogni tanto la ghicchia un po', ragazzi, dovete accettarlo questo. Cioè, per evitare questo dovrei usare FS Recorder e Sony Vegas come programma di editing, però non ho palle, cioè è una roba lunghissima. Ho provato Sony Vegas, non mi sembra così immediato, per il tempo che ho non ce la faccio proprio. Però vabbè, diciamo, la ghicchia per ogni tanto per caricare fa quello scattino, quel microscatto comendiano. Però bello, mi piace lo scenario canadese. Mamma mia ragazzi, ci siamo allineati alla pista ma a New York è un po' dura, possiamo vedere in lontananza lo skyline. Sì, scusa. Mamma mia. Ah no, è vero, non ho neanche l'ILS, cazzo, adesso non sono neanche con l'ILS, quindi atterraggio in manuale, fei. Saranno cazzi, veramente cazzi. Ma è roba. Dai, come regalaci il sogno, l'atterraggio in manuale. Ok. Ok, stronzo. Dai che siamo a Nuova York. Mi sto cagando addosso. Sono andato sull'aeroporto della Guardia sperando che era un attimino più leggero, ma comunque New York è veramente la città più pesante su Fly Simulator, è impressionante. C'è Corea Dons, è pazzesca. Possiamo vedere lo skyline qua, però non posso permettermi di mettere la visuale esterna perché sennò c'è proprio. Ecco New York. Vabbè, gli screenshot adesso però sono cazzi miei, madonna, perché
Devo andare a Kennedy, no? Dio Cristo. Mo so cazzi, mo so cazzi. Ah, guarda qua l'aeroporto, c'è lo stadio. Fantasticus. Ok. E adesso preghiamo. Mamma mia, neanche lunghissima la Pinocchio, qua prevedo vaneggi. Qua prevedo vaneggi brutti. Qua prevedo vaneggi non belli. Mamma mia. Vai come piano, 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 piano. Uff. Mamma mia, cosa ho combinato non lo so. Mamma mia, là, ha rotto anche i coglioni, però ce l'ho fatta, Mamma mia. Buono ragazzi, siamo arrivati, mi scuso per il lag, comunque dai, ho fatto un atterraggio, insomma, manuale da incubo, ma d'altronde fai New York con gli add-ons è mostruoso, guardate anche il traffico che c'è 1, 2, 3, 4, solo qua, cioè è impressionante. Allora un altro di qua, cioè guardate, ecco lo skyline, guardate la città com'è, è bellissima, fatta bene, però paghi. Purtroppo paghi a New York e fai fatica. Ho pensato di andare alla guardia proprio per avere un po' meno problemi, ma insomma, così è andata benino, diciamo, e pazienza. Io voglio farvi vedere un po' la grafica e il tutto, sinceramente. Eccolo qua, i bagagli se ne stanno andando. E niente, un saluto dal comandone veneziano. È stato un volo bello, dalla neve di Montreal al sole di New York, con un atterraggio anche manuale, che insomma dai, per un principiante come il Cume e con il lag poteva andare peggio. Raga, un saluto dal comandone veneziano. Ciao!